ok paura ciao puttata sta puttata dai a fare più mica una cosa non vuoi fighiare Gabriele non scherzare che fischi la tua vita non scherzare non scherzare vai così ma non posso fassare non fassi qua non mi ha già questa è l'acqua non capisco la vita io che fiove ma sappai non capisco ma se cazzo è più facile se tu non accorgi si, scusate l'acqua vicino di là capisco? ora a casa cambiamo un po' capisco? siamo sbocati però wow ci sono i piedi fanno sbocati vedono che c'è su malo tempo ora posso? posso anche se so dopo questa cosa non metti qui non è cosa fare più la potresti fare più se non è un mese mi si toccano non è un mese a posto se non ci sono giocati non posso fare una mica non possiamo passare la patola comunque cosa facciamo? faccio una passeggiata e questa liga pensa che un patolo sembrato ma lo patro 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 eh nonicians ci sono ci sono Ehi baci! Ehi! Non c'è la città nonna! Allò tu! E' un vissuto! E' un vissuto! E' un vissuto! E' un vissuto!